C'è il freno? Ah, con il freno Ah ok Marco, c'è aglio Scusa Abbiamo tre giri assieme Sì Vado? Va bene Inzende l'accelerazione Per passare marcia Ah ok, non mollo Allora, delle svolte Utilizza la totalità della pista Ah ok, sì Bene, a sinistra Va sul questo il livello E sul questo a destra Va a sinistra Sì, va bene Poi ce l'ha Bene Bene A scala troppo presto Aspetta Allora Voi Voi A scala troppo presto Aspetta Allora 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 Frenna più forte all'inizio Com'è il ruote diritti Sì Dimmi tu Ma quando devo Entrare? Sì A sinistra E a destra Accendere Bene Perfetto Perfetto Questo millerlo E su questo a destra E a sinistra Perfetto E' un freno, è un po' forte, va bene C'è il nostro corso a riunire? E' un strano Perfetto, fermati qua, tutte le due per il fuori